C'è posto? Fai la farfalla E vabbè 9 sono? 10? 9 Ale, ale, ale E' stato di gioco armata 1 al 27 1 al 27 1 al 27 1 al 27 1 al 29 1 al 27 1 al 27 Spingere! Bravi! Dai, è là l'arrivo! Centro 1, porti! Centro 1, porti! Centro 1, porti! Centro 4, no! Centro 4, porti! Centro 5, pressione! Madonna che veloci che sono! Troppo convinti! Troppo convinti! Bravo, dai, forza! Ale, dai! Ecco, bambina! Guardatemi, Geppi! Mi sono messo un quarto d'ora! Bravo, dai! Bravo, dai! Dai, signor, dai! Dai, Cristiano! Bravo, dai! RagILDO! Per ora, si trimbo, dai! Ragil'o!